Ale, seduto! Vai! Ale? Ale apre la bottiglia. Sta aprendo. Fai vedere Ale che bravo che sei a aprire il tappo? Fai vedere come si apre il tappo della bottiglia Ale? Dai, che ce la fai? Non riesci. Dai, su! Bravissimo Ale, dammelo! Molto bravo, molto, molto bravo! Ci conta va mais a scattare e se citiamo un переad happiness da bene a diventare la bottiglia. La gente va adesso nascer Shoal. Vì, spesta cosa faccio? Icha' l'anima perché non che mangiai del tetto東西.